scambiamo tutto per amore mentre l'amore con la violenza e le botte non c'entra un tubo l'amore con gli schiaffi e i pugni c'entra come la libertà con la prigione un uomo che ci mena non ci ama mettiamocelo in testa vogliamo credere che ci ami bene allora ci ama male non è questo l'amore invece noi ci illudiamo di poter cambiare le cose di poter correggere gli uomini maneschi di riuscire a farli crescere anche quando gli si è bloccato lo sviluppo e scalciano e urlano come bambini capricciosi solo che sono bambini alti un metro e ottanta con le spalle da gorilla e le mani che sembrano vanghe non illudiamoci mai mai e poi mai di poterli cambiare o che possano cambiare per amore nostro anche se piangono come vitelli e dicono che non lo faranno più non caschiamoci e chiediamo aiuto il prima possibile e se una figlia ha un fidanzato così prendiamola impacchettiamola e riportiamola casa